Tutto è successo qualche anno fa. C'è stata la crisi economica mondiale peggiore della storia. No! No! Mamma, è un carmine! Io, mamma e papà abbiamo promesso a Pasquale che tu quando ti saresti ripreso dal coma, ti saresti sposato, Ling! Niente meno, padre. E ne erano meglio arrivare con la condizionale, chissà pure. A 50 anni ancora pensi a babbolele, vedi i babbolele passiè a me! Vittorio, io ti ho aspettato tanto, poi... Capisco benissimo. Vittorio, le posso proporre una cosa? Da fratello a fratello, perché non vi prendete il mio negozio a garanzia? Capisco. E lei chi è? È la tua fidanzata? No, te so, io sia un infermiero che mi segue per la riabilitazione. Ma già ti teni la faccia, adesso mi ricami dietro lo presto, troppo che mi sono scorda, mi faccia la famiglia. C'è un guacchiato, il bugno! Ling! Senza rancora, sia chiaro. Perfetto. Mi ha risposto con un Whatsapp. Domani notte entriamo nel suo negozio e ci prendiamo tutte cose. Io mi chiamo Vittorio Capice. Lo so benissimo. Io mi chiamo Aiko. Vuoi Vittorio? Ricordati che da domani non sei più un uomo libero, hai capito? Hanno preteso che noi non producissimo più niente. È vietato proprio dalla legge. Tutto arriva dall'estero. Tutto. È arrivato il momento di riproporre il vecchio e sano contrabbando di una volta. Inizieremo dai generi alimentari. Vuolete vendere la droga? Vuolete vendere? Vuolete vendere? Che vuolete fare? Sanno tutti quando si trovano? Si drogano! Ma cosa fanno? Io voglio unire una panacea lì. La gente vede a noi vestiti così, stanno più tranquilli. Geniale! Faremo come il proibizionismo degli anni venti. E andiamo a che passiamo. Ci fanno prendere una mano. Per riportare i nostri prodotti sulle tavole della nostra gente. Carmeri! Stocca! Che vuoi? No, papà. Non so che... Mettate dentro il sacco, non ne fa prendere nessuno. Il mio per l'occasione si è fatto biondo, stasera. La gallina fa l'uovo, io la galla. Molto stracciata. Eh, bravo, bravo. A chi ha provo i moschi, eh? Operazione fallita! Carmeri! La maggiungere! Così! Ecco! Passiamo! La maggiungere! Passiamo! Quelle!